Continuiamo con le liriche premiate, premio Neruda 2018, sezione in vernacolo napoletano. Poeta Alfredo Scotti, Nostalgia napoletana. Alfredo Scotti è un poeta che vive a Ponza ed è pluripremiato. Nostalgia napoletana. Me ne llevo camminan per non vica assai antico. Na figliola s'avvicina e m'addiman. Signori, da dove venite? Siete forse furastiera? Prontamente le rispongo. Ma tu che dici? Io sono nata din da stu vico. Tiempo bel, e quando ancora si parlava un napoletano antico. Mo me giro attorno e non trovo più e faccio amiche. Solamente furastiere, con una pelle scuro nera. Bella figlio, non piglia fische per fiasche, io non è che sono razzista, ma sono solamente tradizionalista. Sienta a me, cana vota, ero vasce e donna nannina. E mo c'è stanno filippino, a doce steva onna Teresa, mo c'è stanno tre cinese, a cantine don Vincenzo, mo c'è stanno scilanghese. Cate venne tutto cosa, che non so di questo paese. Figlia bella, che ne sai tu e stu vico? Cana vota se parlava un napoletano antico. E pute cara, luccavano e devono la voce dei patane, dei friarielle e di tanta roba bella. Mo se parla ormai l'inglese, o cinese, e o srilanchese. Come vorrei sentire la voce di Don Austino, che a stagione te veniva l'acqua a mummera, e spiga l'essa e i pezzati figurini. Ma ricorda du trionfo, che mangiava i ciurilli, panzarotte e pizzelle a ricotta. Chi stu vico non è qui isso? A dove stanno e faccia amiche che li bancarelle nostre? Signori, ma che dicite? Che la gente al lato mondo se ne aiuta e mo questa globalizzazione se sta cagnando pure la popolazione. Bella figlio, allora sai che ti dico? Per me Napoli non può cagnà, e la lingua nostra è che sta qua e non può morire. Bianca, gialla, rossa o nera. Non c'è ponne fa scurdà sempre Napoli, noi simmo. E o coro nostro sta qua, dinte i preti che stuvica antico. Poetessa Anna Gentile, una poetessa napoletana pluripremiata in tanti concorsi nazionali. Che stasera dinta all'aria sente una canzone tanto tempo fa, che nostalgia senza luna piena. O cielo se infonne lacrime e io mi incanto a ricordare, assettata in coppa a poltrona, ma guarda uno a uno sti pensieri. Sento viento attorno e sospira, eppure o suono se ne va dinta all'oscurità. Che stasera, o cielo adore fantasia, me sento ancora innamorati di l'amore. L'amore vero, quando mancavano le parole, non sapeva ragionare. E chi so può scurdà, tutte i momenti, e gioie che ha dato a chi stu cuore. Che stasera, quando non ci credo, pure stelle in tuo silenzio sanno la verità. E sta smania che trase dinta all'anima, non me vola assà. Poeta Mauro Milani, di origine partenopea, abita a Genova da tanti anni. Nata cosa? Però non capisco che voricere che parlo in vernacolo. Ma che è? Co cosa è strano? Una malattia grave? Oppure cacaglio contrariamente al solito? O magari guardo con un occhio solo, in dall'occhiarino? No, non può essere. Mo dicono sempre, dopo che ha parlato, forse che la lingua mia è menellata. E se volessero riuscire che siamo noi, che siamo menellata, ma oggi capite perché sono sempre quelli che accomandano, che vogliono che parliamo come loro, ci controllano, ci fanno sentire inferiori, ci vogliono far ragionare come loro. Ma anche la lingua può essere nostra, perché è la voce del popolo e non a loro. Ama parlare come i pisci, arrapenne e chiurenne la bocca, senza dire niente. E ogni parola, pura ribellione, passa la voce a loro e significa sempre.